ma ce ne andiamo eh si abbandonano qua abbandonato via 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 oh come on, i got off that Sì, aspetta. Sì, aspetta. Stesano, hai impregnato e è andato giù. Non ci penso neanche. Fermati, guardalo. Io non lo faccio. Fermati, guardalo. 5. Perché non hai fatto uguale? Basta tagli il gas. Sì. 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 ma non sto filmando così dopo ti faccio la foto così dai dritto che cazzo ti faccio la fare lì? che casino che stai facendo? non so se hai visto come ho girato la moto mi sembra giusto dai bravo dai tu continuo eh stiamo fermati un altro tanto devi ritornare lì eh se non vuoi fare tutto il giro gira e torna indietro eh adesso ti ha donato perché tanto ritorna su di qua ancora fate due o tre di questi no adesso quando di là non so se non vuoi fare tutto il giro è vero Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.